Esploratori della natura Proprio dietro l'angolo nella nostra città con i suoi amici oggi Bing esplorerà Ok, tutti in cerchio! Sì, tutti in cerchio! Che cos'è? Beh, è una cosa molto speciale Guarda! Un arcobaleno! Sì, Bing! Ha tutti i colori dell'arcobaleno! Ok, chi è pronto per essere un esploratore della natura? Io! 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 Tranquilli, ognuno avrà il suo turno! Chi comincia, Flop? Vediamo! Oh, Flop! Sula, tocca a te! Sì! Oh, Sula! E poi toccherà a Coco, a Pam... Oh, a me! E chiuderemo il giro con te, Bing! Oh, coraggio! Gira la ruota, Sula! Sì! Dove mai si fermerà? Guardate! Giallo! Sula, sei la prima esploratrice della natura! Devi cercare attentamente e trovare qualcosa di giallo! Un dente di leone! Oh, è perfetto! Posso raccoglierlo? Sì, Sula! Certo, i denti di leone si possono raccogliere! Un dente di leone! Sono un esploratrice della natura! Sì, complimenti! Complimenti! Tocca a me! Credo proprio che adesso uscirà il viola! Oh, no! Rosso! Devi trovare qualcosa di rosso, Coco! Rosso! Rosso, rosso, rosso! Ho trovato la mia cosa rossa preferita in tutto il mondo! Che cos'è, Coco? Oh, che cos'è? Ma è verde! Non la foglia, sciocchino! Ta-da! Oh! Guardate, è una cucinella! È così piccola! Le cucinelle sono le mie preferite! Ci vediamo, cucinella! Ciao, ciao, cucinella! Ciao, ciao! Oh, adesso tocca a me! Oh! Arancione! Adesso dovrai trovare una cosa arancione! Io so dov'è una cosa arancione! Vieni, Pando! Ok! Sono dei fiori? No! È questo! Oh! Arancione! Guardate che cosa ho trovato! Un sassolino! Molto bene! Sì! Allora, chi è il nostro prossimo esploratore della natura? Io! Viola! Ho uscito il viola! Lo volevo io, il viola! Oh, lì! Oh! Attento, Bing! Questo è un cardo! Ah, un cardo! Gli esploratori devono guardare da vicino! Vedi? Ha delle grosse spine, Flop! Esattamente! Ma come faccio a prenderlo? Devo portarlo ad Amma! Che ne dici di questo? Oh! Grazie mille, Flop! Amma! Amma! Sì? Ho trovato il viola! Cosa ha trovato, Bing? Sono un esploratore della natura! Oh, che cos'è? È un cardo e il suo fiore è viola! E ha le spine! Vedete? Molto intelligente! Ed è tutto viola! Beh, meno male che non l'hai toccato, Bing! Già! Sì! Tocca di nuovo a me! Oh, celeste! Non era ancora uscito! Il cielo! Sì! Il cielo! È vero! Ti prego, Viola, fai che esca il viola! Viola, Viola, Viola! Oh! Oh! Oh, rosso! Ancora rosso, Cocco! È facile! Che sta prendendo? Ecco, tieni! Sì! Una foglia rossa! Mi piacciono le foglie! Ando! Oh, ok! Tocca a me! Oh! Ancora il rosso! Ancora! Rosso trovato! Ok! Faremo ancora un giro e poi ci prenderemo un bel tè! Sì! Io sono l'ultimo esploratore della natura! Oh! Rosso! È uscito ancora il rosso! Ok! Rosso, rosso, rosso! Una foglia rossa! Bing! Abbiamo tante foglie rosse! Non riesco a vedere niente di rosso! Aiutiamo tutti l'esploratore Bing a trovare una cosa rossa! Sì! Che bello! Rosso! Dove può essere? Rosso, rosso, rosso! Dove sei? Rosso! Diamo un'occhiata qui, Sula! Oh, sì! Oh, no! Oh, guarda, Sula! Ho trovato il rosso! Venite tutti! Bing ha trovato il rosso! Ok! Ehi! Ehi! Che male! Oh, Bing! Ti sei fatto male! Cos'è successo? Diamo uno sotto! Ti è ferito una mano! Ti fa tanto male, Bing! Sì! Sangue! Hai trovato il rosso! Povero Bing! Amma, ci serve subito un cerotto! Arrivo! Volevo solo prendere un lampone perché è rosso! Lo so, Bing! E non hai visto che aveva le spine! Non hai guardato attentamente, non è vero, Bing? No! È successo anche a me una volta! Cattivo! Cattivo lampone! Povero, Bing! Ecco! Grazie, Amma! Ora, se io sposto indietro quel ramo, potrai raggiungere il tuo lampone, Bing! E fa molta attenzione alle spine! L'ha raccolto, Flop! Molto bene, piccolo Bing! Hai trovato una casa rossa, Bing! Sono un esploratore della natura coi fiocchi! Anch'io! Io pure! È vero! Bravo, Bing! Eravamo degli esploratori della natura ed era emozionante! Abbiamo girato la ruota ed è uscito il tom-tom-tom-tom! Rosso! Ancora! E io ho trovato un lampone tutto rosso! Però, il ramo con le spine mi ha appunto un dito e mi è uscito il sangue! Flop allora ha pensato di spostare il ramo e io ho finalmente raccolto il lampone! Essere un esploratore della natura è divertente! E se guardi con molta attenzione, non ti pungerai mai! Esplorare la natura è una cosa da Bing! Io adoro i lamponi! Scegliere! Proprio dietro l'angolo nella nostra città, oggi Bing un giocattolo sceglierà! Ciao, Puget! Ciao, Puget! Ciao, Bing! Come mai di corsa? Ho qui dei soldi! Flop dice che posso comprarci un giocattolo! Posso scegliere quello che voglio, vero, Flop? Ma certo! Hai abbastanza soldi per un giocattolo! Allora devi scegliere attentamente, Bing! Lattoghine! Mi piacciono queste! Ecco qua! Forse è meglio sul pavimento, Bing! Prendi una lattoghina, Flop! Come quelle che hai già a casa! Oh, è vero! Ho già delle lattoghine a casa! Vuoi guardare qualcos'altro? Sì! Un camion! È lo stesso che a Pando! Sì, è uguale! Questo fa... Bip, bip! E poi fa... Voglio prendere questo, Flop! Va bene! Vuoi che te lo incarti, Bing? Sì, per favore! Oh, un aereo! Oh, sì! L'idrovolante! Guarda! Il pilota si toglie e l'elica gira davvero! E così fa... Miau! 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 Ho deciso di scegliere questo, Flop! Ottima scelta, Bing! Sì! E puoi sempre giocare con il camion di Pando! Sì! Sì! Ecco qua! Oh! Oh, quello lì è un camper, Bing! Che bello! Un camper giallo! Oh, sì! E guarda! Se apri davanti, l'autista può uscire! Oh! Guarda! Mi piace questo! Io sono sicuro, sicuro di prendere questo, Flop! Sei proprio sicuro? Sì! Allora apposo l'idrovolante? Sì! Io adoro questo camper, Flop! Già! Mettilo nella busta! Oh! Sula! Ciao, Bing! Buongiorno a tutti! Ciao, Amma! Buongiorno! Guarda, guarda, guarda! Quanta gente qui! Ho un po' di saldi, Bing! Anch'io! Ho scelto un giocattolo! Andiamo, Amma! Anch'io voglio sceglierne uno! Ok, Sula! Ecco qui i miei soldi! Grazie! E questo è il tuo resto, Bing! Grazie, Paget! Ciao, ciao, Bing! Ciao! Divertiti! Lo farò! Possiamo andare a giocare col mio nuovo camper, Flop? Certo! Andiamo! Ciao, ciao! Ciao, Flop! Ciao! Vado fuori, Sula! Ok! Ah! Che c'è, Bing? Ci ho ripensato! Io preferisco l'aereo! Oh! Beh, potremmo chiedere a Paget se possiamo cambiarlo, se vuoi! Andiamo, allora! Oh! Salve di nuovo, Bing! Voglio cambiare il camper, per favore! Si può fare, Paget? Ma sì, certo! Oh! Grazie, Paget! Vieni, Flop! Flop! Ma dove è finito? Dove è finito l'aereo? Oh! Non so proprio cosa dirti! Prima era lì, su quello scaffale! Non c'è più! Forse Paget sa dove si trova! Bing! Guarda che cosa ho scelto! Oh! Ma quello è il mio aereo! Che dici, Bing? È il mio aereo, è quello che ho scelto! Ma io ho cambiato idea! Io voglio quello! Però avevi scelto il camper, Bing! E ti piaceva molto! Oh! Sì! Io non l'avevo visto prima, quel camper! Oh! È giallo e rosa! E c'è anche un guidatore dentro! E c'è anche questo! Guarda! Posso giocarci, Bing? Sì, tieni! Ok! Tu gioca con questo! Oh! Grazie, Sula! Ciao, pilota di aereo! Mi piace molto di più il camper, Bing! E a me piace l'aereo! Ho l'impressione che dobbiate scambiarvelo! Sì! Tu ti prendi il camper, Sula! E io prendo l'aereo! E possiamo giocarci insieme! Molto bravo! Piccolo Bing! E molto brava anche tu, Sula! Volevo comprare un giocattolo! Ma potevo sceglierne solo uno! Ma ce ne erano così tanti! Ed era così difficile! Avevo scelto un camper giallo! Ma poi mi sono ricordato dell'aereo! E volevo cambiarlo con quello! Però l'aereo l'aveva già scelto Sula! E io ero così triste! Ma poi abbiamo fatto a cambio! Così ho potuto prendere l'aereo! Scegliere un giocattolo è una cosa da Bing! E posso sempre giocare con il camper di Sula! Il buio! Proprio dietro l'angolo nella nostra città, Bing tra poco a letto andrà! Coraggio, Lattuga! È ora di andare a dormire! Giocci, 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 giocci! Ciao, Lattuga! Bing è pronto per la nanna? Sì! Notte, Lattuga! Ok! Bagnetto fatto? Sì! Denti lavati? Sì! Ding! Pigiamo messo? Certo! Copertina pronta? Sì! Morbidosa! E Hopiti è pronto? Hopiti! Non è lì sotto, Flop! Ah! Non può essere lontano! Non riesco a trovarlo, Flop! Pensiamo un attimo a che cosa abbiamo fatto oggi! E forse ci ricorderemo dov'è! Oggi abbiamo innaffiato i fiori! Quelli davanti e quelli sul retro del giardino! E dopo sono rientrato a giocare con le macchinine! Ma Hopiti non è rientrato a casa con me! Devo averlo lasciato fuori! Ah! Non c'è problema, Bing! Possiamo andare a cercarlo! Ma ora fuori è tutto buio! Lo so! Beh, io verrò con te! Ehi! Guarda chi è uscita ad aiutarci! La luna! Sì, ma Hopiti ha davvero tanta paura del buio! Beh, possiamo usare la tua torcia! Sì! La mia torcia! Sì! Sarà una grande avventura! Arriviamo, Hopiti! Ok, farà un po' freddo là fuori! Tieni! Ciao, stivaletti! Stiamo andando fuori, nel buio! È una grande avventura! Pronto? Sì! Ecco la tua torcia! Grazie, Flop! Andiamo! Tranquillo, Bing! Ti sto vicino! Sono andati tutti via! Sì! Si stanno preparando per andare a letto! Tranquillo! È soltanto una macchina con i fari accesi! È Arlo! Sì! Ciao, Arlo! Oh, Arlo! Arlo non è andato a letto, Flop! Già! Ai gatti piace il buio! Escono a giocare quando noi andiamo a dormire! Ciao, Arlo! Oh! Guarda, Flop! Qui ci sono i fiori! Ma di Hopiti non c'è traccia! Dove sarà finito, Flop? Non sarà lontano, Bing! Proviamo nel giardino sul retro? Va bene! Ricordo che Hopiti stava giocando nell'albero piccolo! Sta vivendo un'avventura, proprio come noi! Andiamo a cercarlo! Sì! Da questa parte, Flop! Oh! Quanto è buio! Guarda, sembra tutto diverso! È vero! Oh! Che cos'è? È solo il capanno, Bing! Guarda! Oh! Sì! Già! Oh! È Pando, Flop! Ciao, Pando! Sì! Stiamo vivendo un'avventura! Sì! Hopiti è solo soletto! Al buio! Non credo che possa sentirti, Bing! Notte, notte, Pando! Oh! Sembrerebbe proprio ranocchietta! Non riesco a vederla! Flop! Ecco l'albero piccolo! Oh, sì! Sta arrivando, Hopiti! Hopiti non è lì! Ma dov'è finito, Flop? Beh, lo troveremo, Bing! È qui, da qualche parte! Dove sei, Hopiti? È qui fuori tutto solo! Si sentirà solo senza di me, Flop! Oh! Non ti preoccupare, Bing! Hopiti! Oh, riproviamo a cercare con calma e attenzione! Guardiamo vicino all'albero! Ok! Così, bravo! Oh! Bing! Guarda! Era proprio ranocchietta! Ciao, ranocchietta! Noi stiamo cercando Hopiti! Ah! Oh! Hopiti! Ranocchietta ha trovato il mio Hopiti! Flop! Sì, l'ha trovato ranocchietta! Hopiti! Ti abbiamo cercato così tanto! Beh, anche lui ha vissuto la sua avventura! Credo che sia! Volato sulla luna per vedere il guardiano della luna! Oh! Un lungo volo fino lassù! Bing! Guarda! Oh! Guarda la luna, Hopiti! Sì! Oh! È bellissima! Hopiti adesso vuole rientrare a casa, Flop! Buona idea! Coraggio! Rientriamo in casa! Sì! Ho lasciato Hopiti in giardino! Così io e Flop siamo usciti a cercarlo! Perché avrebbe avuto tanta paura al buio tutto solo! E il giardino sembrava diverso al buio! Così avevo la mia torcia arancione! E abbiamo guardato in un sacco di posti! Ma Hopiti non si trovava! Poi Flop ha detto cerca con calma e attenzione! E poco dopo ha trovato Hopiti! Hopiti era felice che l'avessi trovato! Perché gli piaceva davvero tanto guardare la bellissima luna! Ma allo stesso tempo era anche pronto per andare a letto! Il buio è una cosa da Bing! Oh! Ti voglio tanto bene, Hopiti! Salire sugli alberi! Proprio dietro l'angolo nella nostra città, oggi Bing su degli alberi salirà! Che bello, Sula! Ti stai divertendo! Più veloce, Bing! Più veloce! Guardami, Amma! Andiamo sull'albero caduto! Aspettami, Bing! Tieni, Flop! Guardami! Ti guardo! Sono il re del castello! Posso farla anch'io? Non riesco a salire! Non da questa parte, Sula! Ma da quest'altra! Ok! Devi prima trovare una presa sicura! Dove? Guarda! Vedi? Questa qua! Ok! E anche uno spazio per stare in piedi! Certo! Sì! Guarda! Qui posso mettermi in piedi! Sì! Bene! Come sei brava, Sula! Vai forte! Sono la regina del castello! Sì! Andiamo, Sula! Oh! Ma traballa! Puoi farcela! Devi fare così! Bing! Sembra proprio un millepiedi! Mille piedi! Mille piedi! Guardate cosa ho trovato! Due piccoli millepiedi sopra un albero caduto! Ok! Dite millepiedi! Mille piedi! Sì! Ora andiamo all'albero dondolante! Sì! Bing! Non riesco a scendere! Ok! Devi sdraiarti di nuovo sulla pancia! Sì! E scivolare! Ho una presa sicura! Ora trova una paggia per i piedi! Ne serve uno più grande per i tuoi piedi, Sula! Più in basso! È proprio lì, vicinissimo, Sula! Ci sei quasi! Sì! L'ho trovato! Molto brava, Sula! All'albero dondolante! Sì! Muoviti, Bing! Chi vuole mangiare? Abbiamo un pranzetto perfetto per dei millepiedi! Possiamo prima andare sull'albero dondolante, Amo? Soltanto per un minuto! Va bene, andate! Sì! Andiamo, Bing! Boing! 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 Vieni anche tu, Sula! Molto bene, Sula! Sono sull'albero dondolante! Io ti ho insegnato a salire! Siete pronti? Sì! Dai, forza! E allora, dondoliamo! Sì! Boing! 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 Sì, che bello! È molto flore! È molto flore! Da soli non ce la facciamo, ci serve l'aiuto! Amma! Ma puoi steggerci più in alto! Ma certo! Tenetevi forte ora, eh! Ok! Boing! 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 Forza, Sula! Oui! Ah! Oh! Io voglio andare più in alto! Posso, Flop? Voglio sedermi su quel ramo, lassù! Certo, Bing! Non è tanto alto! Vai pure! Io sto qua! Andiamo, Sula! Io rimango qui! Mi piace di più rimbalzare! Boing! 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 Oh! Bravo, Bing! Ecco, così! Sì! Guardatemi! Sono seduto sul ramo! Sì! Sì! Di... Mille piedi! Mille piedi! Mille piedi! Da qui si vedono tantissime foglie! E tutto il cielo! Guarda, Sula! C'è uno scogliattolino! Che bello! Ciao, signor scogliattolo! Sta andando ancora più su! Oh! Sta prendendo delle ghiande! Deve essere affamato! Anch'io ho molta fame! Bene! Ciambelle alla carota e cioccolata calda! Sono prontissime, se volete! Sì! Vengo anch'io! Qualche problema, Bing? Ora dove metto il piede? Attento! Sono bloccato, Floco! Tranquillo, Bing! Non preoccuparti! Ci sono io qui! Non riesco a scendere! Non devi agitarti! Va tutto bene, Bing! Devi fare con calma! Cerca un appoggio per il piede! Non riesco a capire come scendere! Hai solo bisogno di aiuto! Ti aiuto io! Devi girarti, Bing! E metterti sulla pancia! Buona idea, Sula! Sì! Non mi piace così! Va tutto bene, Bing? Non vedo niente! Ma io sì, Bing! Vedo dove puoi mettere il piede! Oh sì! Dove? Un po' più giù! Bene! L'altro piede! Sì! Oh, un po' più giù! Ci sei, Bing? Trovato! Ecco fatto! Molto bene, Bing! E adesso devi fare il millepiedi! Sì! Ce l'ho fatta! Molto bravo, piccolo Bing! Io ho insegnato Bing a scendere! E molto brava anche tu, Sula! Andiamo allora, millepiedi! Mangiamo! Oh, gnam! Ho una fame! Mangiamo! Oh, c'è un bell'allacarata! Buone! Sono salito su un tronco! E ho aiutato anche Sula a farlo! Poi, sull'albero dondolante, è salito anche Flop! Boing! Boing! Poi, mi sono arrampicato ancora più in alto! E mi sono seduto su un ramo! Era bellissimo lassù! Ma poi, sono rimasto bloccato! E non sapevo proprio come scendere! Ma Sula, mi ha fatto capire come fare! Se rimani bloccato, hai bisogno d'aiuto! Ma poi, puoi farcela anche da solo! Salire sugli alberi, è una cosa da Bing! E ora so anche scendere! La torta Proprio dietro l'angolo, nella nostra città, Bing con Flop una torta farà! È pronta, Flop! La macerogna è fatta! Che si fa ora? Oh, la torta! Daremo una festa con torta! E che cosa ci serve adesso? La borraccia schiaccia! Una deliziosa glassa cremosa allo yogurt! Ecco, questo è per Sula! Uno per Pando Uno per me Che altro viene alla festa, Flop? Coco e Charlie! Oh, sì! Uno bello grande per Coco E uno piccolo piccolo per Charlie Perché lui è un bebè! Molto bene! Flop, Camma E pagge Oh, ecco, prendi! Che ne dici di decorarla con la frutta? Sì, buona! Oh, a Sula piacciono i lamponi! Un bel lampone per Sula in arrivo! Qui, Flop! Vuoi fare tu il resto? Oh, sì! Allora, kiwi per Pando Oh, uva per Coco Banana per Charlie E per il piccolo Bing? Oh, carota! Tieni! La carota è la mia preferita! Lo so! A te cosa piace? Io... A me piacciono i mirtilli! Uno per me, uno per Amma, uno per Pagget Lo sai, piacciono anche a loro Sembra squisiliziosa Che ne dici? Vogliamo metterla nel portatorta? Sì, ti aiuto io! Ok Oh, attento! Tieni la da questa parte Mentre io la tengo da quest'altra Pronti? Sì! Ai posti! E... Solleviamolo! Ce l'abbiamo fatta, Flop! Molto bene, piccolo Bing Vedrai, sarà proprio una bella sorpresa per tutti Bing! Sono io! Sula! Sto arrivando! Ho fatto una torta! Ciao, Amma! Ciao, Flop! Ciao, Flop! Ciao, Sula! Bing! Qui sento un meraviglioso profumino! Sì, è una torta! L'ho fatta io! Oh, io adoro le torte! Beh, Sula è molto emozionata per la tua festa con torta! Sì! E sai una cosa? Lo sono anch'io! Allora, che tipo di torta è Bing? Oh, è una sorpresa! La posso vedere? Sì! È in cucina! Allora, cosa mi ha? Ma... All'asino tutto bene? Non dirlo a nessuno! Ok, Bing! Dimmi un po', è stata di Bing l'idea di questa festa! È stata sua! Guarda, Sula! Che bella! Questa è la mia torta! Sembra davvero squisita, Bing! Oh, sopra c'è il kiwi! Sì! Le carote e l'uva! Guarda, c'è anche un lampone per te, Sula! Dove? È qui! Eh? Ma dove? È qui! Oh, no! Oh, Bing! Presto! Rimettiamola a posto! Ok! Uniamola! Oh, no! Non credo che stia funzionando, Bing! Oh, no! È tutta un pasticcio! Tutti questi urlini sono per la torta! Oh, no! Oh, guarda! È una torta davvero insolita! Sì! Che cos'è successo, Bing? Noi volevamo solo che Sula vedesse il suo lampone, Flop! Ma la torta è scivolata giù! E purtroppo si è tutta rotta! Stanno venendo tutti qui per la mia festa con torta! Ma non si può mangiare una torta rotta! No, non si può! Chi dice che non si può mangiare una torta rotta? Secondo te come deve essere una torta? Beh, squisiliziosa! Ecco! Squisita e deliziosa! Ora, l'avete assaggiata? No! Penso che l'assaggerò se non vi dispiace! Oh, è squisita, Bing! Che ne dici? È davvero squisiliziosa! Guarda, Sula! Ho appena trovato il tuo lampone! Oh, grazie, Bing! Tieni! Adesso è una torta pasticcio! Torta pasticcio per tutti quanti! Sì! Metto la torta nei piatti e voi andate a lavarvi quelle mani appiccicose! Sta venendo via! È appiccicoso! Eccoli, sono arrivati! Svelta, Sula! Sono arrivati tutti! Presto! Tieni! Questa è la mia carota! Ok! Banana per il piccolo Charlie! Ciao, Coco! Ciao, Floppo! Ciao, Floppo! Ciao, Floppo! Ciao a tutti! Ciao, Magno! Ciao, Coco! Ho fatto la torta pasticcio! Oh, la torta pasticcio! Grandioso! Ha un aspetto delizioso! Chi vuole la torta pasticcio? Io voglio la torta pasticcio! Torta pasticcio per tutti! Certo! Che buona! Con Floppo abbiamo fatto una torta! Ed era una sorpresa per tutti i miei amici! Poi è arrivata Sula e io volevo farle vedere il suo lampone! Ma la torta è scivolata giù ed era tutta rotta e pasticciata! E io ho detto che nessuno la poteva mangiare! Ma Amma l'ha assaggiata e ha detto che era sempre squisiliziosa! La torta pasticcio è una cosa da Bing! Ed è piaciuta tanto a tutti quanti!